Buongiorno a tutti, oggi con la nostra rubrica Io non so di tappo andiamo in Trentino e più precisamente nella Val di Cembra, alla scoperta della cantina Corvée e del suo Müller-Thurgau, per il quale è stato scelto un tappo sostenibile innovativo della linea Nomacork di Vinventions. Il Trentino è una regione alpina in cui dominano le montagne. Pensate che il 70% del territorio trentino si trova al di sopra dei 1000 metri e in queste zone la neve è presente per almeno 4-5 mesi l'anno. Il clima, tipicamente di montagna quindi, è però mitigato dalle Dolomiti che schermano i venti freddi settentrionali e anche dalla presenza del lago di Garda. Comunque condiziona in maniera determinante la vita e le attività produttive della regione. La vite caratterizza comunque il paesaggio trentino. I vigneti infatti si estendono dalla sponda più dolce del lago fino ai ripidi pendii delle aree dolomitiche, un territorio che comprende fasce climatiche e terreni molto diversi fra loro, con forti escursioni termiche fra il giorno e la notte e la presenza di precipitazioni frequenti. Si possono distinguere tre zone vinicole principali. Al centro troviamo la valle dell'Adige che corre da nord verso sud lungo il corso del fiume Adige. Nel versante occidentale del Trentino troviamo invece la valle dei laghi, dove si susseguono numerosi specchi d'acqua, ultimo dei quali è proprio il lago di Garda. Sul versante orientale invece troviamo i ripidi vigneti della valle di Cembra. La pendenza dei terreni, spesso sostenuti da muretti a secco, fanno della Valle di Cembra la regina indiscussa della viticoltura eroica in Trentino. In questa zona i vigneti, arrampicati proprio su ripidi pendii ben esposti ai raggi del sole e circondati da boschi, il clima tipicamente alpino con forti escursioni termiche, il porfido che sotto uno strato di humus regala a questi terreni sostanze uniche e indispensabili, donano al vino un carattere forte e deciso e un meraviglioso corredo aromatico. I vitigni più coltivati sono lo Chardonnay e il Pinot Grigio, ma in particolare si produce dell'ottimo Müller-Thurgau. È uno dei pochi vitigni di cui conosciamo con precisione la storia. Nasce infatti nel 1882, quando un ricercatore svizzero, il dottor Hermann Müller, nato a Thurgau, creò l'incrocio tra il vitigno Riesling e il vitigno Sylvaner, anche se recenti studi sul DNA fanno ritenere che in realtà il secondo vitigno fosse lo Chasselas. Comunque il Müller-Thurgau è molto diffuso in Europa, in particolare in Germania, Austria, Svizzera ed è stato impiantato anche in paesi dall'enologia emergente come la Nuova Zelanda. In Italia viene coltivato in quasi tutte le regioni, ma predilige proprio terreni collinari con un'altitudine superiore ai 500 metri ed è proprio per questo motivo che ha trovato nella Val di Cembra la sua dimora ideale, dove nascono vini dalla sobria eleganza e dove la combinazione di vecchie viti e vigneti ripidi d'alta quota creano espressioni più importanti con un maggiore potenziale di invecchiamento. E quindi ora andiamo a conoscere meglio quello prodotto dalla cantina Corvée. Corvée è un termine francese utilizzato nelle società feudali per indicare giornate di lavoro gratuite dei vassalli o degli schiavi, solitamente impiegate per la coltivazione delle terre padronali. Nei secoli i vassalli della Val di Cembra hanno realizzato oltre 400 km di terrazzamenti costituiti da muretto a secco di porfido, con cui è stato salvato un enorme patrimonio unico al mondo, rappresentato da un'area che dai 250 metri di Mosana porta fino ai 1000 metri circa di Faver. È in questo scenario che si inseriscono i 14 ettari vitati della cantina Corvée, una società cooperativa che, nel segno della massima sostenibilità, riunisce un gruppo di 8 viticoltori trentini, con l'intento di valorizzare il potenziale del territorio ancora inespresso. L'obiettivo di Corvée è innanzitutto rivolto agli aspetti produttivi, attraverso la sostenibilità ambientale dell'intera filiera, in maniera tale che la pianta possa esprimere tutto il suo potenziale e, di conseguenza, raggiungere nei vini un livello qualitativo d'eccellenza. La cantina Corvée, incastonata nei terreni di Porfido del comune di Cembra Lusignano, a circa 700 metri di altezza, è protetta a est dalle foreste di abeti di Paneveggio,
A sud sfiora le cave dell'oro rosso trentino, il Porfido, e a ovest infine accarezza l'imponente massiccio delle Dolomiti di Brenta. E ora andiamo all'assaggio del suo Müller-Thurgau. Wieck è un Müller-Thurgau d'alta collina. Nasce nell'omonimo vigneto nel comune di Favera Altavalle, una vigna possiamo dire rubata con tenacia alla montagna, un continuo di terrazze e muri a secco che seguono il contorto andamento del crinale, a quasi 700 metri sul livello del mare. Esposta al sole del pieno mezzogiorno, con suoli poco profondi, ben drenati, di origine calcarea e porfirica. Raccolto a mano, fermenta a temperatura controllata e affina sui lieviti per 8 mesi in serbatoi di acciaio e per ulteriori 6 mesi almeno in bottiglia. Dal colore paglierino carico, con profumi che ricordano i fiori bianchi come il mughetto e il gelsomino, la frutta fresca di montagna come la mela renetta e la pera Kaiser. In bocca è fresco e persistente, gradevolmente agrumato e di buona struttura. È perfetto da bere in compagnia ed è estremamente versatile negli abbinamenti. Ottimo compagno con gli antipasti di mare o di terra, piatti di pesce, crostacei, zuppe di legumi direi e anche torte salate. E ora andiamo a scoprire di più sul suo tappo. La scelta di Corvée è il Nomacork Select Green 100. Lo ritengono la migliore soluzione, ossia garanzia al 100% della qualità del vino per il consumatore finale, grandi performance fisiche del tappo ai fini enologici, controllo dell'invecchiamento del vino, possibilità di apertura della bottiglia con un cavatappi, rispettando così anche i riti canonici legati al vino in bottiglia. E inoltre a questi fondamentali valori bisogna aggiungere il fatto che utilizzano un tappo a bassissima impronta di carbonio e 100% riciclabile.